La terza di fila a San Siro, abbiamo battuto la Fiorentina, abbiamo perso con il Borussia Dortmund e questa sera siamo alle prese con il Frosinone. Squadra in serie assolutamente positiva, fa molto freddo questa sera, è un freddo sferzante, ventoso, quello che accoglie i giocatori in campo. Teo la mette larga, allontana loro, Semmi Ciuqueza, il tiro fuori, fuori l'ho vista dentro ragazzi. Ciuqueza è marcatissimo da Oiono, ha perso palla a Tomori, ha perso palla a Tomori. E poi fa il miracolo Mignan, miracolo Mignan. Ancora l'allargo, sbaglia Romagnoli, vediamo Pulisic, adesso può partire il Milan, sbaglia Romagnoli, c'è libero Semmi, Loftus, Semmi, area di rigore, area di rigore, cross, Jovic anticipato, Jovic, gol, Luca Jovic, ha segnato Jovic, ha segnato Jovic, gol, Jovic, Jovic, gol, ha segnato Luca Jovic, un gran tiro al volo Luca, eccolo il gol di Luca, eccolo il gol di Luca, andiamo Luca, punta Luca per Crespo Lesec, Milan in velocità, Milan in velocità, Cresc, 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 ne va, Cresc, Cresc, ne va, superato Duranti fuori, grande occasione nostra per il 2-0 subito, palla fuori, dai ragazzi, dai ragazzi, dai ragazzi, Milan che va a lancio lungo, diretto, secco, su Crespo Lesec che può provare a inserirsi, Crespo Lesec la mette a terra, Crespo Lesec, Crespo Lesec, il tiro, il gol meraviglioso di Crespo Lesec, USA, come on baby, come on baby, come on baby, come on, come on! Crespo Lesec, a meraviglioso di fare, fantastico gol, palla messa a terra, Crespo Lesec prende e saluta la compagnia, e se ne va! Calcio d'angolo, va Florenzi, va Florenzi, e Pulisic la mette dietro su Teo Hernandez, il cross, bello sul secondo palo, colpe testa di Jovic, e la palla in gol, Fik Tomori, assist di Jovic, gol di Tomori, Jovic, Tomori, gol, Jovic, Tomori, gol, 3-0 per noi, 3-0 per noi, 3-0 per noi! Eccolo Isma, ciao Isma! Meraviglioso fargli fare un quarto d'ora! Calcio di punizione che sta per essere battuto, eccolo Brescianini, il gol, la palla entra, la palla entra, gol di Brescianini, basta, dai, su! È finita, e vinciamo noi, andiamo a 29! Ciao a tutti, ciao a tutti, ciao a tutti!